Il teatro è vita, perché è la mia vita. Per me il teatro è divertimento e fantasia. Il teatro è sogno, è felicità ed è libertà. Per me il teatro è un posto di divertimento, è un posto dove sfogarmi. Per me il teatro è un luogo dove si è libero di essere chi si vuole, quando si vuole. Il teatro per me è un gruppo di amici da cui si può imparare molto. Ci possono essere dei momenti divertenti, tristi, imbarazzanti, depressi, emozionanti e bravi. Per me il teatro, infatti, non c'è solo un gruppo, ma proprio degli amici fantastici. Per me il teatro è libertà, è sfondo. È la bellezza della vita. È libertà e poi meraviglia. Perché è la possibilità di immedesimarsi in un'altra persona e per un attimo dimenticare i propri problemi. Chi si è, staccare da noi stessi e immedesimarsi in altre persone fa bene qualcosa. Un bel respiro e... Merda, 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 merda. Merda, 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 merda.